Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, con il video di oggi andiamo a vedere quale sorpresa arriverà, diciamo entro il prossimo mese, mese e mezzo, da quando ascoltate la lettura, quindi è una lettura atemporale. Abbiamo tre scelte. La prima scelta è questa porta di legno, diciamo arancione. La seconda porta è questa porta, suppongo di ferro perché è anche un po' arrugginita, quindi la porta azzurra. E l'ultima porta è un arco, è un passaggio immerso nel verde, quindi sarà arancione, azzurro e verde. Bene, ci vediamo nella vostra lettura. Benvenute alle persone della prima porta. Andiamo a vedere qual è la sorpresa che arriverà durante il prossimo periodo. Come sempre vi ricordo che le letture sono generiche, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla potete ascoltare una delle altre due letture e sotto in descrizione trovate il link alle previsioni del 2024 e altri link che potrebbero interessarvi. Bene. Mostrami le sorprese per il gruppo arancione nel prossimo mese, mese e mezzo. 10 di spade, ragazzi. 2 di bastoni. E gli amanti. Cinque di coppe, 4 di spade e la regina di denari. Allora, ragazzi, ho aggiunto la luce nella speranza che si vedesse meglio, ma non ho raggiunto grossi risultati. Ok, allora andiamo con questo 10 di spade e con questo 2 di bastoni anche. Ragazzi, devo dire che qui vi state apprestando a iniziare qualche cosa di nuovo o perlomeno a chiudere con il passato, considerato questo 10 di spade. Andiamo a vederlo. Il mago. È un 10 di coppe, ragazzi. È come se ci fosse una fase di trasformazione. Devo dire, perché qua abbiamo un 10 e qui abbiamo un 1 e qui un altro 10. Quindi è come se o state arrivando da una fase di chiusura ciclo e inizio ciclo o vi state apprestando a terminare questo ciclo. Andiamo a vedere il 2 di bastoni. Ok. Abbiamo una sacerdotessa e di nuovo gli amanti. E qui abbiamo gli amanti. Ragazzi, vi sento uscire dai dubbi. Se qui c'era qualche tipo di dubbio inerente a una situazione o una relazione sul se iniziare o no, se questa cosa, questo progetto, diciamo, ha del potenziale oppure no, nel prossimo periodo vi accorgerete che sì, potenziale ne ha, c'è come una presa decisione, un'uscita dei dubbi. Quando c'è la sacerdotessa è perché si è già effettuata una scelta al di là del giusto o sbagliato. Mi viene da dire che è come se facesse una scelta eh, dettata dal cuore con la carta degli amanti. Adesso andiamo a vedere questi diamanti. Il mondo, wow! E la regina di pentacoli. È interessante perché la regina di pentacoli ce l'abbiamo anche qua, adesso poi andiamo a vederla. Però ragazzi devo dire che quello che può entrare è proprio una bella relazione d'amore, mi verrebbe da dire,
perché gli amanti ce l'avete 2 volte. Se non fosse, se per esempio foste già in coppia, potrebbe far riferimento a un rinnovato amor proprio, a una sorta di completamento, a una sorta anche di abbondanza, sia caratteriale, sia economica, sia emotiva. C'è il mondo, è una carta di compimento, è una carta di raggiungimento di risultati. Andiamo a vedere questo 5 di coppe. Wow, 10 di pentacoli, un altro 10. E re di pentacoli, che interessante, avete re e regina di pentacoli. Allora, qui ci potrebbe essere qualche questione legata a una persona. Considerato che qui abbiamo 2 volte la carta degli amanti, potrebbe far riferimento a una relazione di coppia, siccome abbiamo re e regina di pentacoli, ma non è detto, non è necessariamente così. Ho come l'idea che qualche tipo di pensiero inerente potrebbe essere la casa, potrebbe essere il lavoro, potrebbe essere qualche pensiero, diciamo, di tipo economico, lascerà un po' il passo, nel senso che qui con questa sacerdotessa vedo che riuscirete ad avere una visione nel lungo periodo. Infatti, anche il 4 di spade è girato al contrario. È come se ci fosse una, diciamo, uscita dallo stand-by. Andiamo a vederlo. 9 di coppe, cavaliere di pentacoli. Allora, siccome abbiamo il mondo e anche questo 9 di coppe, qui avevamo il 10 di coppe, qui abbiamo un 10 di pentacoli, devo dire che per molte persone quello che, diciamo così, arriverà sarà una bella relazione d'amore. Se siete già in coppia, è come se arrivasse una sorta di completamento all'interno della coppia. Per qualcuno si può trattare di questioni pratiche proprio del quotidiano che vengono messe a posto. Ecco, forse il cavaliere di pentacoli vi indica un pochettino di prudenza, perché è sempre una di quelle carte che va avanti passo dopo passo, molto lentamente, ma sono passi certi. Perché è come se qui avete un 4 di spade al contrario e un 10 di spade al contrario. C'è qualche tipo di sofferenza che vi state lasciando indietro, che o è appena passata, perché anche qui c'è un 5 di coppa al contrario, quindi secondo me dovete ancora elaborare qualche cosa, ma state andando o verso un rinnovato amor proprio, come vi dicevo prima, oppure verso quello che è una relazione seria, in armonia, in equilibrio con gli attributi, diciamo. Voglio andare a vedere questa di regina. Sei di coppe e asso di pentacoli. Allora ragazzi, qui abbiamo anche questo asso di pentacoli che mi dice che ci sarà un inizio di tipo concreto. Le carte le vedo molto molto belle, più che tutto forse un po' il vostro modo di pensare, perché anche qui abbiamo comunque questo 2 di bastoni che mi indica una sorta di indecisione, cosa faccio, vado o non vado, ci provo o non ci provo. Però devo dire che qui con la sacerdotessa, che potrebbe anche fare riferimento a una guida, una cartomante, a una lettrice di rune piuttosto che chiamiamola strega, via, una strega bianca. Comunque una guida che vi dia qualche tipo di indicazione, però qua con tutte queste bellissime carte devo dire che inizierà una nuova storia d'amore, potrebbe essere, ragazzi, avete un 6 di coppe, quindi potrebbe essere proprio la storia, la fiaba, diciamo così, la storia da favola. Fate attenzione perché è un po' ingannevole il 6 di coppe, nel senso che è una carta che tende a romanticizzare un pochettino tutto, ok? Invece qui, perché comunque avete 2 volte la regina di denari, quindi fate attenzione a non sobbarcarvi
più responsabilità di quello che dovreste solo per l'ideale di creare una famiglia o di creare una relazione stabile. Fate attenzione perché poi all'inizio si tendono a fare delle cose per riuscire a far funzionare la relazione e dopo un po' è difficile modificare queste cose perché ormai è come se si fosse creata una sorta di dinamica. Però avete anche un asso di pentacoli, quindi è un qualche cosa che radicherà bene, ben forte. Avete Re e Regina di Pentacoli. Quindi ragazzi devo dirvi che sì, a parte il vostro modo di pensare, però quello che sento è una nuova relazione che sboccia, piuttosto che l'andare, diciamo, al gradino successivo della relazione che già avete. Mm? Ok, allora andiamo a vedere un Koan Zen, giusto per vedere che consiglio vi danno. La luce interiore è al di là della lode e del biasimo, come lo spazio non ha confini. Oh. È un po' quello che sentivo qui con la sacerdotessa, il vedere oltre. Non è importante chi ha ragione o chi ha torto, la lode o il biasimo, bravo poverino. Ehm, Però rendersi conto che quella è la luce che abbiamo e quella è quella che emaniamo. Se noi vogliamo emanare più luce, bisogna prima che noi puliamo i nostri filtri interni per poter appunto emanare più luce nei confronti degli altri. Ragazzi, io comunque la sento una bella lettura, se ve la devo dire tutta. Ok, andiamo a vedere ancora un messaggio dell'universo. Ok, mi arrendo al potere che è più grande di me o ad un potere che è più grande di me. Per la serie il destino agisce sempre. Che noi siamo d'accordo con quello che diciamo il destino riserva per noi oppure no, però comunque lui agisce. È un po' come se vi dicessero di entrare nel flusso, di lasciarvi anche un pochettino trasportare, perché qua vedo tanti pensieri. Tra il 5 di coppe e il 10 di spade è come se qualcuno avesse paura di risbagliare di nuovo. E invece qui si tratta di andarci con i piedi di piombo, un passettino alla volta. Va bene, ragazzi. Questo è quello che avevo per voi. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile. È una bella sorpresa, quindi arriva l'amore. Se l'amore ce l'avete già, si va al passo successivo. Potrebbe, non sento tanto la convivenza, però sì, ragazzi, che si potrebbe parlare di figli per qualcuno, eh? Magari si inizia ad affrontare questo tema, ecco. Bene, fatemi sapere nei commenti o con un like se la lettura vi è stata utile, se avete piacere potete iscrivervi, condividere il video o abbonarvi al canale se volete iniziare un percorso di crescita con me. Io vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E benvenute alle persone della seconda scelta, anche per voi andiamo a vedere qual è la sorpresa che arriva nel prossimo mese, mese e mezzo. Vi ricordo che la lettura è generica, è facile che non risuoni proprio tutto, se non risuonasse nulla vi consiglio di ascoltare una delle altre due letture. In descrizione poi trovate alcuni link a video che potrebbero interessarvi, come la guida per mettere insieme più oroscopi piuttosto che le previsioni del 2024. Va bene, andiamo a vedere nel prossimo mese, mese e mezzo, quello che arriverà. Allora abbiamo un 7 di spade, un 4 di spade, un asso di coppe, un 8 di pentacoli, un 6 di coppe e la forza. Ragazzi, questo 7 di spade al contrario mi dice che
qualche questione egoica da lasciare indietro, eh? Sette di spade è sempre una di quelle carte che ci parla delle mezze verità, delle bugie non dette, scusate, delle verità non dette, delle bugie, di qualcuno che crea come dei sotterfugi per ottenere quello che vuole, ma ho come la sensazione che sia un atteggiamento che non vi abbia giovato fino ad adesso e che, insomma, o verranno smascherate delle bugie, soprattutto se l'atteggiamento è il vostro. Andiamo a vederlo, sette di spade. Re di bastoni. E sacerdotessa. Mm. Allora, la sensazione qui è che qualcuno non voglia guardare in avanti, che ci sia una sorta, scusate, di paura, di timore, di insicurezza nel guardare in avanti. Vi dirò che questo re di bastoni mi dice anche che c'è qualcuno, allora, o hanno in un certo modo cercato, perdonate la parola, non è proprio quella corretta, ma è quella che mi viene, hanno cercato come di raggirarvi, oppure, ragazzi, può essere un ruolo lavorativo che viene lasciato. Risuonerà per molte poche persone questa cosa qua. Adesso andiamo avanti, poi vediamo cosa mi viene di più. Andiamo a vedere il 4 di spade. Abbiamo un fante di coppe, un fante di bastoni, un 4 di coppe e la morte. Allora ragazzi, qui c'è bisogno come di una sorta di rigenerazione con questa morte, eh. Allora, può essere una rigenerazione lavorativa o abitativa. Perché sono 2 4, è come se foste talmente focalizzati su di voi che con la carta della morte è come se mi dicessero di lasciare indietro certi tipi di atteggiamenti, certi tipi di pensieri, certi tipi di attitudini, idealizzazioni. Ehm, siccome la sacerdotessa al contrario parla di qualcuno che non vuole scegliere o che fa fatica a scegliere o che non vede come scegliere, ma ci sta, perché abbiamo questo sette di spade che annebbia un pochettino la mente, qui è come se vi dessero un consiglio di, come vi posso dire, focalizzarvi su di sé, prendervi un momento per decidere che tipi di atteggiamenti tagliare, che tipi di relazioni tagliare. Qui abbiamo due fanti, potrebbero rappresentare due persone, non lo so perché io ve lo dico come lo sento. È dal re di bastoni che sento che è una questione piuttosto lavorativa, però ripeto, potrebbe risuonare o no. Se proprio non risuona niente, ragazzi, ascoltate una delle altre due letture, però ho come la sensazione che sia una questione inerente al lavoro, inerente a un qualche tipo di progetto che si potrebbe fare. Andiamo a vedere l'asso di coppe. Due di bastoni. E l'eremita. Mm. Devo dire, ragazzi, che è come se arrivasse una nuova comprensione. L'eremita lo sento molto collegato con questo 4 di spade e con il 4 di coppe. È un po' come se... Allora, quando arriva la morte, vi dico che è sempre un momento che vi serve per lasciare indietro quello che non serve più, le bugie, i sotterfugi, gli intrighi, diciamo così, per iniziare in modo più puro, più pulito. Abbiamo un asso di coppe, quindi qui qualche cosa di nuovo inizia. Credo che qui la difficoltà sia capire se iniziare questo percorso da soli
oppure con qualcun altro, con eventualmente dei colleghi. Andiamo a vedere quest'otto di denari, che tra l'altro è la carta del lavoro. Abbiamo un 5 di bastoni. E la stella. Ragazzi, io credo che qua il lavoro sia da impostare in questo senso. Qua c'è un inizio, qua c'è una trasformazione, quindi in un certo senso le idee ci sono, va tutto bene. Il problema è se iniziare da soli o no, ma quello che vi dicono qua è che vi manca un obiettivo, cioè con il 5 di bastoni potrebbero esserci come delle lotte, come delle discussioni, potrebbe esserci qualche cosa, magari tra voi e voi, nel senso che un lato di voi dice sì, si può fare, l'altro lato dice no, non si può fare. Però il punto qui è fissare un obiettivo e lavorare per raggiungere questo obiettivo, senza perdersi troppo nei dettagli. Guardate, quando si fa legge di attrazione, legge di manifestazione, non so se lo sapete, però si dice un attimino di fare una sorta di esprimere un desiderio, cioè tipo universo dammi quella roba lì, e dopodiché entra in gioco quello che si chiama legge di assunzione, ovvero assumo che quella cosa lì l'universo me lo dà, prima o dopo, però me lo dà. E qui è un po' la stessa cosa, ok? Non perdetevi tanto nei dettagli su come riuscire a far sviluppare magari il vostro progetto, perché quello è compito dell'universo. Andiamo a vedere questo 6 di coppe. Sei di bastoni. E 9 di pentacoli. Ragazzi, io qui ho come la sensazione che tutto questo tema del 7 di spade sia legato a 6 di bastoni, in questo senso. Quando c'è un 7 di spade è perché ci sono come delle idee, ideologie, ehm, come vi posso dire, molto materialiste. È una carta che indica questo bisogno di avere. E il 6 di bastoni è una carta che indica una sorta di riconoscimento che arriva dall'esterno. Io qui ho come la sensazione che se vi staccate da questo tipo di riconoscimento che sentite di aver bisogno dall'esterno, trovate il vostro appagamento. Allora, il 6 di coppe potrebbe essere un sogno che avete da un sacco di tempo e che vi vincola nello sviluppare questo tipo di situazione, o potrebbe fare riferimento, ragazzi, al fatto che, come vi dicevo prima qui, no? Ci sono certe ideologie che devono essere lasciate indietro perché sono un po' troppo, come vi posso dire? Sono un po' troppo utopiche, cioè un po' troppo alti come risultati da raggiungere. E infatti qua vi dice: mettetevi un obiettivo, andate avanti per gradini, lavorate con costanza, con dedizione, mettetevi delle regole. Il lotto di pentacoli è l'arcano minore dell'imperatore e parla proprio di mettersi delle regole, di lavorare con costanza, con tenacia. Vi ricordo che in fondo avete anche la forza, quindi si tratta di forza di volontà. Andiamo a vederla questa forza. Wow! Ruota della fortuna e regina di bastoni, qui abbiamo il re di bastoni. Allora ragazzi, io la sento tanto dal punto di vista del lavoro e vi dico che potrebbero entrare nuove collaborazioni. Non sento tanto un nuovo lavoro in sé, però sì che potrebbero entrare nuove collaborazioni e tenete presente che avete la ruota della fortuna alla fine della lettura, quindi potrebbe esserci veramente un salto anche a livello di denaro che si ottiene attraverso il lavoro costante, attraverso l'attenzione ai dettagli
Ponetevi degli obiettivi più bassi rispetto all'ideologia un po' infantile ed egoica che vedo qua. Infantile ed egoica perché? Perché qui abbiamo due fanti e sono sempre due energie immature. C'è un sette di spade che è una di quelle carte che semplicemente va per ottenere quello che vuole senza porsi il problema se fa del male agli altri o no. È anche una carta di furti questa, eh. Però ragazzi io vedo qua, anche con questo asso di coppe, un nuovo inizio. Potrebbe essere una nuova idea, potrebbe essere un'idea del passato riciclata, rivista e riportata in auge per il vostro lavoro. Però guardate ragazzi, alla fine della lettura c'è questa carta della forza che mi fa ben sperare. E la ruota della fortuna, c'è come se fosse un cambio, prima la morte e poi la ruota. Quindi ci sarà nel prossimo mese, mese e mezzo, una sorta di trasformazione. Allora, se non cambierete proprio lavoro, nel senso che cambierete settore, sarà l'attitudine che voi avrete all'interno del posto di lavoro e soprattutto con dei colleghi che cambierà e vi porterà a raggiungere, diciamo, il successo di questa regina di bastoni, che è anche qui sono un po' la stessa energia. La regina di bastoni è una di quelle regine che è un punto di riferimento, ok? Quindi è un po' come se vi dicessero con forza di volontà, costanza, tenacia, ma anche con apertura del cuore, con generosità, riuscirete ad ottenere quella posizione di comando, se vogliamo, a cui aspirate. Vi dico, essendoci la ruota della fortuna per qualcuno, ma lo sento per un gruppo molto piccolo, però potrebbero anche esserci come delle vincite, dei premi o cose per lo stile. È come se qui pensaste che non riuscirete a ad ottenere risultati migliori se vi staccate da certe persone, da certe idee, da certe dinamiche. Ma ripeto, è solo una vostra idea, in realtà poi qui funziona tutto molto bene. Andiamo a vedere un koan. Questa qui è una di quelle che io preferisco. Mu. Sembra il verso della mucca. Mu. Cosa vuol dire mu? In pratica non è né sì né no. Qualsiasi sia la domanda che avete, dov'è qua la sacerdotessa? È un po' come se vi dicessero, non importa che sia sì o che sia no, non importa che sia giusto o che sia sbagliato, il punto è che una cosa esiste, punto. Senza giudizio fondamentalmente. Va bene, andiamo a vedere ancora una di queste carte. Ok. Oh wow, la mia fede ha il potere di convertire un trauma in guarigione, i conflitti in crescita e la paura in amore. Wow, guardate, ve lo lascio qui, sempre se si vede. Aspettatemi, forse così si vede meglio. Così, se volete fare lo screenshot, ve lo potete poi mettere anche come salvaschermo. Va bene ragazzi, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, fatemelo sapere con un like, con un commento, se avete piacere potete iscrivervi al canale piuttosto che condividere, cosa dimentico, lasciare un like o abbonarvi nel caso vogliate iniziare un percorso di crescita con me. Se decidete di abbonarvi ci sono, non mi ricordo più se 3 o 4 playlist, la prima da guardare è quella che parla di crescita personale, sono tutti numerati i, i video, quindi sono da guardare in ordine successivo. Io vi ringrazio per essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! Benvenute anche le persone della terza scelta, anche per voi andiamo a vedere qual è la sorpresa del prossimo periodo, mese, mese e mezzo, andiamo a vedere qual è la novità. Vi ricordo che le letture sono generiche, se non risuona tutto, cioè scusate, se non risuona nulla potete ascoltare una delle altre due letture e sotto in descrizione trovate alcuni link a video che potrebbero interessarvi, come le previsioni del 2024, le tarot pratiche, piuttosto che cosa che c'era ancora? Ah, il link alla guida.
Allora, partiamo con un 4 di bastoni, il sole, 3 di bastoni, la morte, abbiamo un cavaliere, ve le metto qua tutte e tre, cavaliere di denari, 8 di pentacoli, 5 di bastoni e 6 di denari. Allora ragazzi, ho come l'idea che nel prossimo mese e mezzo si smuoveranno un bel po' di cose. Vuoi un po' per la morte, che è comunque una carta che cambia, che trasforma. Vuoi un po' per il sole e il 3 di bastoni, che sono carte di progetti, di espansione, di crescita proprio. Anche questa potrebbe essere una lettura lavorativa, ma ho come la sensazione che implichi anche una certa questione familiare. Adesso andiamo a vedere carta per carta. Allora, partiamo da questo 4 di bastoni. Abbiamo un 5 di spade e un cavaliere di spade. Dunque, ragazzi, qui ci potrebbe o essere proprio una persona rappresentata da questo cavaliere di spade, o semplicemente un momento, una situazione di attrito. Secondo me per molte persone c'è già stata, perché il 5 di spade parla sempre di discussioni, parla sempre di piccole battaglie, che normalmente sono egoiche, quindi è più il perdersi in ho ragione io e ragione tu, piuttosto che trovare una reale soluzione al problema. Vi dico, come l'idea che qualcuno stia un po' scappando. Andiamo a vedere questo sole. Scusate. Allora, abbiamo un fante di bastoni e un 7 di coppe. Ragazzi, devo dire che qui arriverà chiarezza mentale. Come se vi si aprisse la sfera di cristallo e riusciste a vedere dentro, come questa sensazione. Perché qui avete il sole che mi parla di chiarezza mentale, quello che prima non si riusciva ad avere con questo 5 di spade, questa sorta di instabilità, di conflitto perpetuo, questo ok, non si riescono mai a risolvere le cose. Vedo che c'è il cavaliere di spade, non so se è un collega, se è il partner, se è un figlio. Prendetelo come vi risuona, però diciamo che è come se nel prossimo periodo ci sarà come una sorta appunto di chiarezza mentale dove non vi farete più illudere, dove vedrete chiaro certe cose, dove per certi versi il mettervi nei panni dell'altro vi farà anche lì capire quello che prima non riuscivate a capire. Un'altra cosa che mi viene da dire è di prenderla un po' più, diciamo, non con leggerezza nel senso di sottovalutare la questione, ma con leggerezza nel senso come si dice? Di scherzare, nel senso di prenderla con filosofia, ecco, di riderci su. Sapete, quando ci sono certe persone che sono molto permalose e non si può dire niente perché si offendono, quando si offendono si chiude una riccia e non si può più parlare, si entra poi in questo 5 di spade. Nella mia esperienza personale ho, ehm, diciamo, mi sono resa conto che molte volte quando dobbiamo dire qualcosa, perché tenercelo dentro non è giusto, ok? Perché è come mangiarci le energie, ce le teniamo noi dentro, soffochiamo e non va bene. Bisogna sempre dire quello che sentiamo. Però appunto è importante il modo.
Ci sono certe persone che quando magari viene detto qualcosa si chiudono a riccio e invece attraverso lo scherzo, attraverso la battuta, attraverso un sorriso, si può esprimere lo stesso concetto senza che l'altro magari si offenda, senza che se la prenda, cioè dire le cose in modo un po' leggero. E questo io ho notato, ripeto, nella mia esperienza personale, che serve un sacco perché l'altra persona non se la prende, perché così invece che chiudersi a riccio e scappare, si può iniziare un dialogo, si può iniziare un confronto. E vi dico che con questo 3 di bastoni questa cosa arriverà. Andiamo a vederlo. Allora, per qualcuno potrebbe essere una questione, sì, lavorativa, però con qualche amico, con qualche conoscente, come se ci fosse una relazione profonda tra queste 2 o 3 persone. Adesso non mi dà se sono 2 o 3, sinceramente, però come se fosse un gruppo. Allora, il 3 di bastoni è spiegato da un 5 di pentacoli e da un 7 di pentacoli. Quello che vi consigliano le carte è prudenza. E lo vedo anche qui poi. Allora, devo dire che ragazzi si apriranno nuove strade, potrebbero essere nuovi progetti. Vi dico, ho come la sensazione che ci saranno talmente tante cose davanti a voi da poter cogliere, che effettivamente potrebbe portare tutto questo nuovo movimento a un po' di instabilità per quello che riguarda la relazione che avete appunto o con questo amico, con il o la quale avete questa azienda, potrebbe essere un figlio, potrebbero essere dei colleghi, potrebbe essere il partner, c'è comunque una persona con la quale state iniziando questo tipo di progetto, che diciamo Ehm, sì, è come se doveste prendere le cose un pochettino più alla leggera. Ripeto, non vuol dire sottovalutare i problemi, ma comunicare in modo scherzoso, in modo leggero, in modo dinamico. Andiamo a vedere questa morte. Ok, re di spade. E 6 di spade. Io credo che qui ragazzi ci sia da tagliare con delle cose del passato. Sono cose che non funzionano più, sono cose che vi sono servite fino a questo momento, ma per i nuovi progetti che avete non collimano. Quindi qui con tutte queste carte è ora di fare nuove regole, è ora di creare le vostre regole, mi verrebbe da dire. Con il 6 di spade c'è come la volontà appunto anche di allontanarsi magari da quell'azienda, quindi di nuovo un 3 di bastoni, da allontanarsi, magari potrebbe essere l'azienda familiare da cui vi volete allontanare, potrebbero essere semplicemente delle regole ormai obsolete nella vostra azienda, potrebbero essere anche credenze limitanti, visto che abbiamo un 6 di spade. Vi faccio un esempio di credenza limitante: se non ho il diploma non riesco a lavorare in quel settore, se non ho la laurea non riesco a lavorare in quel settore. Ora, avere una laurea è una garanzia, se vogliamo, del fatto che la persona ha studiato, non del fatto che la persona sia brava, ok? Cioè, ci sono certe volte dove gli psicologi che hanno X lauree non vi capiscono così bene o non riescono ad aiutarvi così bene come una persona che magari ha affrontato il vostro stesso problema. Ok, quindi potrebbe, è solo per farvi un esempio, quella potrebbe essere un'idea di credenza limitante. Qui è tutto, c'è molto che ha a che vedere o con il lato notarile per qualcun altro potrebbe essere appunto solo le regole, per qualcun altro lo stile o il tipo di lavoro che si è seguito fino ad adesso. Qui c'è bisogno di espandersi, c'è bisogno di andare oltre. Devo dire ragazzi, che quello che arriverà, sono i nuovi progetti, i nuovi scambi commerciali, mi viene da dire anche nuove ricchezze, sudate, perché non sono quelle ricchezze regalate, sono sudate, però arrivano. Andiamo a vedere queste carte. Allora, il cavaliere di pentacoli
Imperatrice, molto bene, l'8 di pentacoli. Wow, matto, molto bene. 5 di bastoni. 10 di spade. Di nuovo ragazzi, vedo qualche cosa che potenzialmente cresce con costanza, con dedizione, con entusiasmo, con fiducia nella vita. Cioè, quando avete un progetto, una volta che avete fatto i vostri conti per vedere se a livello economico ci state dentro o no, però ad un certo punto appunto bisogna lasciarsi fluire, bisogna impostare le cose. Tenete presente che avete un cavaliere di pentacoli e l'imperatrice, sono due carte di forte, forte, forte concretezza, espansione, crescita. È chiaro, il cavaliere di denari è una carta lenta, però la cosa bella è che ogni passo che fa è definitivo, non torna mai indietro. C'è da lasciare indietro probabilmente queste discussioni, anche qui avete un 5 di spade, le credenze limitanti, quando qualcuno cerca di incastrarvi nel no, ma ho ragione io, no, ma hai ragione tu, no, ma qui, no, ma lì, voi tagliate subito dicendo non è importante chi ha ragione, voglio una soluzione. E se questa persona continua, no, ma perché voglio la soluzione, dammi, non mi interessa sapere chi ha ragione o no, voglio la soluzione al problema. Se sei in grado di darmela bene, se no girati, pensa alla soluzione e poi torni. Andiamo a vedere il 6 di denari perché è girato al contrario, ragazzi. Carro, non so dove mettervelo. E diavolo, fate attenzione. Fate attenzione a questo nuovo progetto, soprattutto qui ragazzi, se è con questo cavaliere di spade, se è una persona nuova, se è un amico, cioè qua vi dicono di non muovervi, di non firmare contratti, di non fare niente. È un po' come mi vien da dire anche di non investire, non investire. Quindi quello che arriva di nuovo è un grandissimo progetto con un grandissimo potenziale di espansione, ma è come se doveste prima lasciarvi indietro certe regole vecchie che non servono più, che magari sì, fino adesso sono state utili per mantenere un certo tipo di stabilità, però da qui in avanti bisogna un attimino rivedere queste regole. Voglio ancora una carta per questo diavolo. 3 di coppe. Sì, ho sempre più la sensazione che sia un'amicizia, che non vogliate deludere e che quindi potreste evitare di dire certe cose, ma no, ripeto, qua vi dicono dite quello che dovete dire, magari col sorriso sulle labbra, magari facendo una battuta, ma cercate di non litigare più che tutto, di mettere le carte in tavola e dire ok, questo è il problema, come si risolve, come andiamo avanti, come concretizziamo, stabilizziamo, come mettiamo radici a questo progetto. Vi dico, nel prossimo mese e mezzo non vedo ancora contratti, movimenti, spostamenti, ingressi di denaro, più che tutto vedo il lavoro per portare questo progetto a compimento. Ehm, Però, come vi dicevo, fate attenzione alle discussioni del 5 di spade perché tendono a togliere stabilità, armonia e linearità sia al progetto che all'amicizia, mi viene da dire. Poi, se non è un amico, se sono dei figli, però a me dà molto gli amici. Comunque, è un po' la stessa cosa, se voi siete i figli o se voi siete i genitori, non importa, cercate di creare una sorta di scambio produttivo che vi aiuti a creare chiarezza mentale su questo è quello che vuole papà o mamma, questo è quello che voglio io come figlio o questo è quello che voglio io come genitore, questo è quello che vuole mio figlio, cerchiamo di collimare le due cose, perché non è detto che perché una cosa ha funzionato fino a quel momento che non sia arrivato il momento di cambiare, ok? I figli servono un po' per portare innovazione. Allora, all'ombra di noi stessi ci chiediamo perché mai è buio. Wow! Quindi, dove vi incastrate con i pensieri, dove non riuscite a vedere chiaro, dove avete delle illusioni o disillusioni. Andiamo a vedere ancora una carta di queste.
Ok, il momento in cui abbraccio la mia pace interna e mi arrendo all'esterno è il momento in cui l'universo può realmente mettersi al lavoro, il lasciar fluire, l'aver fiducia, ragazzi. Ok? Bene, cari amici dell'ultima scelta, spero che la lettura vi sia stata utile, fatemelo comunque sapere con un like, con un commento, se avete piacere potete condividere il video, iscrivervi o abbonarvi al canale nel caso vogliate iniziare un percorso di crescita con me. Ci sono diverse playlist per gli abbonati, la prima da guardare in assoluto è quella sulla mappa del percorso evolutivo, poi le altre vengono un po' di conseguenza, ok? Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!